Si narra che, ai tempi in cui Taranto era la capitale della Magna Grecia, le sirene furono affascinate dalla città e decisero di costruire il loro castello patato tra le acque che la lambivano. In paese viveva una splendida coppia. Lei una ragazza dalla bellezza incredibile, lui un pescatore spesso lontano da casa. A causa della sua assenza, la sua giovane sposa si trovò a cedere all'estenuante corte di un ricco signore locale. In preda al rimorso, confessò tutto al marito, il quale la portò con sé in barca e la spinse in acqua. Le sirene la salvarono e, data dal suo splendore, la incoronarono regina e le diedero il nome di Scuma, che poi significa schiuma. Tempo dopo, il pescatore, pentito del suo gesto, tornò in barca, nel punto in cui credeva che sua moglie fosse annegata, e si mise a piangere. Le sirene lo rapirono e lo condussero davanti alla loro regina, che naturalmente lo riconobbe immediatamente. Perdonandolo per il suo comportamento, convinse le sirene a lasciarlo in vita. E queste lo ricondussero a riva. Il pescatore capì l'enorme errore commesso e decise di riconquistare sua moglie. Grazie all'aiuto di una fata, riuscì a sottrarla dal castello delle sirene e a condurla vicino alle acque del Golfo di Taranto. Qui la leggenda si fa confusa ed esistono due diverse versioni della storia. C'è chi dice che i due giovani innamorati riuscirono a tornare a riva e vissero felici e contenti per il resto dei loro giorni. C'è chi invece narra una terribile onda che li travolse, trascinando il pescatore al largo assieme alle sirene, e di lui non si ebbero più notizie. Scuma, in preda al dolore, decise di farsi suora e chiudersi in una delle torri del castello aragonese, che prese il nome di Torre della Monachella. E le sirene, di loro non si seppe più nulla, ma rimangono immortali, guardiane del Golfo di Taranto, dagli scogli in cui riposano eternamente.